Ugo Foscolo In morte del fratello Giovanni Un dì, s'io non andrò sempre fuggendo di gente in gente, me vedrai seduto sulla tua pietra, o fratel mio, gemendo il fior dei tuoi gentilanni, caduto. La madre, or sol, suo di tardo traendo, parla di me col tuo cenere muto, ma io deluse a voi le palme tendo, e sol da lungi i miei tetti saluto. Sento gli avversi numi e le secrete cure che al viver tuo furon tempesta, e prego anch'io, nel tuo porto, quiete. Questo di tanta speme oggi mi resta. Straniere genti, almen le ossa, rendete allora al petto della madre maesta. Grazie a tutti, grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.